Negli ultimi tempi mi sono sempre più resa conto di come i social media e gli smartphone abbiano modificato drasticamente il nostro modo di vivere. In base ai risultati della ricerca Digital 2000, 50 milioni di italiani navigano in rete quotidianamente e la durata media della navigazione è di circa 6 ore. Le nuove tecnologie hanno sicuramente dei vantaggi da offrirci e possono renderci la vita più facile sotto molti punti di vista. Tuttavia, è da un po' di tempo che ho iniziato a dedicare sempre più attenzione a come utilizzo i miei dispositivi e mi sono resa conto di come la vita digitale moderna ci crei delle profonde dipendenze. L'attrazione del nostro schermo è per noi irresistibile e questo ci porta a controllare di continuo e automaticamente il nostro cellulare. Appena ci viene in mente un dubbio o una domanda, ecco che automaticamente stiamo a digitare su Google per trovare la risposta. Per non parlare dei nostri tempi vuoti, che ormai sono praticamente annullati a causa delle numerose notifiche che ci ricordano di continuo di controllare cosa sta succedendo di nuovo. A tutto questo si aggiunge la cosiddetta economia dell'attenzione, che ci guadagna più noi stiamo connessi. Per questo motivo si studiano appositamente strumenti per aumentare sempre di più il nostro tempo di permanenza su queste piattaforme, per poi vendere la nostra attenzione al miglior offerente. Sono convinta che sia necessaria una filosofia che regoli l'utilizzo della tecnologia e che ci permetta di prendere il valore che questi strumenti hanno da offrirci, evitandone allo stesso tempo gli aspetti negativi. Anche in questo caso, il minimalismo può aiutarci a trovare un metodo per gestire questa complessa situazione, sempre seguendo il principio fondamentale del minimalismo, less is more, ovvero meno è di più, anche in ambito digitale. Io sono Miriam e in questo canale parlo di come possiamo rendere il nostro stile di vita più lento e sostenibile nel nostro veloce mondo moderno. Oggi parleremo di che cos'è la filosofia chiamata minimalismo digitale e di 3 step per metterla in pratica. Il minimalismo digitale è una filosofia d'uso della tecnologia, secondo cui l'utente dedica il proprio tempo online a un numero ridotto di attività accuratamente selezionate per sostenere obiettivi e valori importanti, trascurando felicemente tutto il resto. Il minimalista digitale sceglie di fare un'analisi dei costi e dei benefici delle tecnologie e sceglierà di adottarne una solo se questa porterà realmente valore nella sua vita. Così facendo, i minimalisti digitali trasformano le innovazioni tecnologiche da una fonte di distrazione a uno strumento che facilita una vita ben vissuta. A differenza di un massimalista che ha sempre paura di perdere qualcosa di importante, i minimalisti non hanno paura di perdere qualche informazione e si preoccupano invece di non trascurare altri aspetti della vita, di cui conoscono bene il valore. Il minimalista digitale non sarà usato dalla tecnologia, ma ne avrà pieno controllo e la userà a proprio vantaggio. Come si mette in pratica il minimalismo digitale? Il minimalismo digitale si mette in pratica attraverso il metodo del decluttering digitale, che è un'azione decisa e necessaria per trasformare alla radice il proprio rapporto con la tecnologia. Il decluttering digitale consiste in 3 fasi. Fase 1. Definire le regole per l'uso della tecnologia. Come prima cosa è necessario prendere una pausa di 30 giorni dalle tecnologie che non sono fondamentali per la nostra vita. Questo periodo di 30 giorni servirà per disintossicarsi dalle dipendenze che molti strumenti digitali possono innescare e per cancellare comportamenti automatici dannosi.
Naturalmente dovremmo sospendere solo le tecnologie che non sono per noi fondamentali per la nostra vita professionale e personale. Ad esempio, per il mio lavoro non potrei mai sospendere l'utilizzo delle email in orario lavorativo, però potrei decidere di allontanarmi dalle piattaforme social che mi fanno essere poco presente nel mio tempo libero. Prima di iniziare questo periodo di sospensione dalle tecnologie, sarà fondamentale definire con chiarezza cosa potremo e cosa non potremo fare in questo mese. In alcuni casi sarà possibile decidere di astenerci completamente dall'utilizzo di una certa tecnologia, mentre in altri casi dovremo definire come e quando utilizzare una certa tecnologia durante questo periodo di pausa. Fase 2. Detox digitale. Adesso che abbiamo deciso le regole di utilizzo della tecnologia, il passo successivo consiste nel seguire queste regole per 30 giorni. Il periodo iniziale sarà sicuramente difficile e avremo una sensazione spiacevole ad allontanarci dai nostri smartphone. Secondo l'opinione di diverse persone che hanno effettuato questo percorso, dopo 1 o 2 settimane di sospensione la sensazione spiacevole incomincia a diminuire e incominceremo a dimenticarci del telefono. Durante questa pausa di 30 giorni, che passeremo senza l'uso delle tecnologie non necessarie, si dovranno sperimentare e riscoprire al tempo stesso attività pratiche ricche di soddisfazioni più profonde. Alcuni esempi di queste attività possono essere cucinare nuove ricette, passeggiare, dipingere, incontrarsi con gli amici, oppure leggere un buon libro, suonare uno strumento, oppure, perché no, studiare cucito. Questo detox digitale è importante perché quando nella fase successiva dovremo reintrodurre alcune tecnologie, potremo decidere con chiarezza quali di queste aggiungono reale valore alla nostra vita e di quali invece potremo fare a meno. Fase 3. Reintroduzione della tecnologia. Alla fine del periodo di 30 giorni si sarà creata una tabula rasa. È quindi arrivato il momento di reintrodurre un numero ridotto di attività online, selezionate con cura, perché ci siamo accorti che portano dei reali vantaggi a degli ambiti a cui attribuiamo molto valore. Il decluttering è quindi una sorta di reset che può cambiarci profondamente, trasformandoci da massimalisti esausti a minimalisti consapevoli. La filosofia del minimalismo digitale è molto interessante e vi invito ad approfondirla leggendo questo libro, intitolato appunto Minimalismo digitale di Cal Newport. Vi lascio i riferimenti a questo libro in descrizione. È un libro scorrevole che si legge con piacere e dà degli spunti realmente utili. Credo che sia fondamentale imparare a proteggere i nostri spazi mentali e il nostro tempo dai dispositivi tecnologici che vengono progettati appositamente per assorbire la nostra attenzione. La nostra vita, per essere lenta e avere quindi dei ritmi più umani e sostenibili, deve essere ricca di tempo di qualità e di attività e passioni che ci fanno stare bene nei nostri fondamentali momenti di disconnessione. Questo non significa che io sia contro la tecnologia o che cancellerò tutti i miei profili online, però ho deciso che vorrei a breve iniziare questo periodo di 30 giorni per prendere una pausa e per sviluppare una maggiore consapevolezza su come utilizzo la tecnologia. Sarei contenta di sapere se anche qualcuno di voi sta affrontando un percorso simile e come vi state trovando. Se vi va, fatemelo sapere nei commenti e alla fine dei 30 giorni vi farò sapere anche io come mi sono trovata in questo mese di pausa dalla tecnologia.
Per rimanere aggiornati su quando pubblico un nuovo video, iscrivetevi al canale e se questo video vi è piaciuto, ricordatevi di lasciare un mi piace. Ogni fine settimana pubblico un nuovo video su slow living, minimalismo e crescita personale. Ringrazio per aver guardato fino alla fine e vi do appuntamento al prossimo video. Grazie, ciao!